E il mutuo? Riattacchi col disco? Ma adesso c'è un'altra rata, queste cose ci pensi mai? Certo che ci penso Ecco, giusto quello sai fare Tu mi dai addosso continuamente Smettila di piangerti addosso Guarda che a te piangono le corde vocali, fai riposare un po' Dai, mangia, su, è buono questo, sai Mangia almeno tu che a me è passata la fame Grazie Grazie